Buongiorno di Antonia Pozzi, Cose. Questo pugno di terra che raccolse per me sul palatino la tua mano pura, io verserò nell'urna di smorta argilla che sul rosso lido di selinunte un pescatore mi donò, sporgendo il braccio fra i cespugli di lentischio. E tu non dire che io perdo il senso e il tempo della mia vita se cerco nella sabbia il sole e il pianto dei mondi, se getto nelle cose la mia anima più grande e credo ad immense magie.